Sai quanti problemi ho avuto io con quella barca di merda? Perché il trapano si svitava, il Cristo, perché non ho avuto tempo di prendere la colla per avvitare i bulloni. Ma sai, guarda, un nervoso. Ok. E, però, figo, 1,2 milioni ha fatto cazzo No, ho di visto, video no, di quello lì merda. era Cioè, video di merda, video strabello. infatti. Però il progetto poteva diventare mega meglio. Ma La prossima tantissimo. volta uno yacht. Perché hai detto sta cosa? È il progetto dell'anno prossimo. Cosa dici? Voglio costruire lo yacht. Ma come costruire lo yacht?